Allora, ragazzi, per il video spieghiamo un attimo, per 2 video. Spiega anche tu, Fra, se vuoi. Sì, beh, se parli tu. Allora, praticamente adesso siamo qui a un ex sanatorio nel Veneto, non possiamo dirvi dove, però ci hanno accolto bene, abbiamo già iniziato a fare introduzione, scusateci per il ritardo del video, e ci stanno accogliendo bene. Sono contenti, non sto percependo graffi o bisbigli come l'altra volta io. Scusatemi, mi sposto. Vero Arrivo Fra? davanti. No, ma a parte quello che è vero, no, non abbiamo percepito graffi o svigli sui muri, No. quindi sono buoni. Hanno già reagito col K2, guarda, guarda anche l'altro. Ok, Fra, li teniamo d'occhio, se arrivano 10 minuti li stoppiamo, poi ripartiamo. Mhm. L'unica cosa è quella lì, partiamo con questa, prima allora poi facciamo quella che hai detto tu, l'Anarion. Allora, questa trae a pagamento, quindi non, a 1000 parole passa questo database, non è quella gratuita da parte Vox. Ok. Allora, anime, noi siamo qua, vorremmo comunicare con voi, ok? Tramite questa app, se non è un problema per voi. Ci potete dire se siete contenti, tramite questa Spirit Box potete comunicare. Il paziente, C'è qualcuno che sta comunque toccando... il paziente che stava comunicando prima con lo strumento, con le lucine. C'è. Sta parlando in inglese, ma è in italiano comunque, perché io l'ho portato in italiano. Scusatemi un attimo, guardo che sia in italiano perché non vuoi... Sì, guarda, guarda, Fra, Sì, no. è in italiano, non può Io ho essere. capito in italiano comunque. Io ho capito, sì, si vede. Se no, Allora, noi proveremo ad entrare, voi ovviamente dovete stare qui perché se fa fatica ragazzi portarvi dentro. A noi dispiace vero cuore, ma portarvi dentro vi si bloccherebbe la live, l'unico è qua. Adesso noi prendiamo vabbè, nella ma parte dell'indagine seriamente dentro. iniziamola da qua. Iniziamola da qua e iniziamo Anche. a conoscerli, a A parlarci proposito, e poi guardate piano che piano ci avviciniamo. tutti i telefoni sono qua fuori, uno, Sì. due, li state vedendo anche voi, e il terzo sullo zaino lì a lato. Il mio è qua. Guardate, uno lì e l'altro è qua. Come vedete? Anime, siete contenti che siamo qui? Qui potete comunicare meglio con questa Spirit Box. C'è il paziente che comunicava prima con le lucine, con me. Ti va di parlare? No, sto guardando anch'io. Corretto per Sono qui, ok. Dove sei? Indicami il punto esatto. Sembra un altro, vedete l'altra volta che c'era pieno di strumenti impazzivano, i telefoni erano fuori, visto che mi dai conferma adesso. Noi non abbiamo niente, abbiamo solo il paletto, ma la power non dovrebbe influire la batteria. Sono poi comunque lontano. Da quello là è lontano. Ma anche dagli altri, ma non si muovono neanche gli altri due, guarda. Quello là un pochettino, poco. Adesso si sta attivando di più quello centrale. Sei al centro del palco, ce lo puoi dire per cortesia? Però può esserci anche un po' d'aria, perché quella là sopra è ferma. Comunque l'aria c'è. Buongiorno a tutti i nuovi entrati da parte mia e di Fran. Proviamo ad entrarci dentro. Mi puoi indicare il punto esatto dove sei? Magari se riusciste anime per cortesia a parlare meno sillabato. Più con calma. Con un po' più di calma, prendete energia dove volete, avete strumenti non da noi, mi raccomando anime. Tu sei un paziente. Hai confermato che sei un paziente di qua. Io credo che ce ne sia più di uno. Giusto anime? Guardate che comunicare con questa Spirit Box a voce forse è più facile per voi.
dopo proviamo a mettervi anche l'altra. Possiamo entrare, possiamo avvicinarci. Se è sì, ci fermate gli strumenti, quelli che state toccando, per favore. Noi veniamo in pace, ve lo ricordate? È vero che ve l'hanno chiesto il permesso prima. Non veniamo per disturbarvi. Comunque lì sotto c'è tanta attività. Quindi- Perché i telefoni sono a più di 2 metri. No, i telefoni sono fuori. Sono fuori praticamente, sono sulla porta, quindi non sono i telefoni. Guarda, non demollano. Adesso sembra che si calmino. Potete calmarvi portando gli strumenti al verde, quelli che state toccando, per cortesia? Ve lo chiediamo, veniamo in pace, ve lo chiediamo col cuore. Non veniamo per farvi del male, state tranquilli. Potete riportare gli strumenti sulla luce verde, se siete d'accordo? Vi fermate un attimo? È solo, È solo? Cosa dici, anima? è solo, È solo? Moira, Vieni. vieni un attimo. è solo, È acqua. È una voce che cade, sì, sì. Scusate se abbiamo interrotto, ma sentivamo dei rumori dietro. Allora siamo andati a controllare. Ok. Donato. Grazie a tutti per essere qui con noi. C'è una donna anche con voi. Io ho sentito una voce di una donna. Potremmo metterla anche qui in terra la cassettina, senza portarla Senza dentro. te. Tanto penso che noi sentiamo lo stesso. C'è qualcosa. Ok. Andiamo da dentro, però che vediamo. Guarda, No, aspetta che si è fermato. forse sono contenti che siamo 7 qualcosa. Aspettiamo 3 minuti poi fanno ripartire per entriamo. Questo è cominciato. Prova, io adesso sto qua, prova a entrare. Guarda. Si ferma. Quindi siete tranquilli che sono entrata? Perché io non vengo per farvi del male, eh? Se no, guarda che c'è No, nella no, prima guarda, tasta, guarda. quello di Fatima. Ho messo qua prima intanto che sistemavo. Mm. No, sai. C'ho anche il... Anche quello. Io ce È l'ho buono. questi No, ma va bene, porta bene. no. Noi veniamo in pace, come vedete, non vogliamo farvi del male. Poi questa è una chiesa. Siete d'accordo che siamo qui? Avete anche delle palline, è volete? solo, Che sono? Sei cosa? Io l'altra volta ho sentito dei commenti su quel muro lì. Vi ricordate? è quello provo. Ci dà Ci dà cosa? provato, Provato. Ci dà provato. Cosa avete provato? Avete provato l'altra volta su mio figlio, vero? Mi avete graffiato un dito? E perché no? Cosa ha detto? Aiuto. Chi ha bisogno di aiuto? C'è qualcuno che vi trattiene qua? è solo, Nessuno? c'è una cosa. Adesso sto aiutando qualcosa, ma non si è capito. Cosa volete dirci? Chi è che ha bisogno di aiuto?
Non abbiate paura. Fra blocca il video, fallo ripartire. Ok. Chi è che ha detto aiuto? Esatto. Capisco dopo, verso la fine non... Ma se io entro vi disturbo o va bene? Hai visto che c'è il simbolo sull'altare? Guarda. Sì, l'ho visto anche prima, anche di là c'è qualcosa. C'è la stella all'incontrario. Anche il baffonetto stilizzato lì. Sì, vero. Vi hanno mancato di rispetto qui. Giusto? Hanno fatto... Cosa ha detto allora? Anime. Intensamente. Intensamente. Vi hanno fatto qualche cosa che non va? Cioè, ho visto che c'è un simbolo alla chiesa, all'altare là. Vi hanno profanato il luogo qui? È giusto? Anche il palco qua è rotto, anime. Che cosa hanno fatto qua dentro? Ma poi quella porta lì da dove viene? Quella lì ribaltata così, perché non è una di queste porte. È bianca quella lì. Da dove arriva? Un puntito di... No, guarda, vediamo di parlarci bene, per favore. Vedi, aspetta qua la farina qua. Ma deve dire da qualche parte quella... Vediamo. E perché non posso guardare? Qualcosa. Ma guarda che infatti io che era... guarda, passiamo noi eppure, guarda, noi non abbiamo telefono, non abbiamo niente. L'attività è qui in questa zona. Cosa vi hanno combinato qua all'altare, tutto che vedo che ci sono vetri dappertutto, cosa vi hanno fatto? Possiamo capirlo? Per favore, ci aiutate a capire. Qualcuno è venuto a disturbarvi. Sì, concordiamo. Qualcuno vi ha disturbato, anime, qua. Vedete che noi a differenza veniamo col massimo del rispetto nei vostri confronti? Non vogliamo assolutamente recarvi danno e ci dispiace, vero Fra? Per la devastazione anche là dietro. Ma anche i disegni che vi hanno fatto, io non sono concorde, Fra? Neanche. Non è bello. Cercano di capire le sensazioni. Hanno profanato il vostro luogo qua. Ma ci puoi dire che paziente sei tu? A quale padiglione... E solo... Dici, anima, se ci aiuti a capire ci fai una cortesia grossa. Perché qui vi hanno profanato il luogo. Purtroppo sapete che ci sono persone che fanno anche queste cose e non dovrebbero farle, per quanto mi riguarda. Io non ho mal di testa, ma non è vero. Come quando veni con Michael qua. No, a me no, però mi è rimasta come se non Hai tipo nausea? No, la pesantezza, proprio la sensazione pesante. Sì. Per quello che sto cercando di capire un attimo. Non è il massimo comunque, però la location è vale, no? Questo che ho detto. No, qualcosa c'è. Io per quello che ho avuto per qua. Qualcosa c'è. Perché qua secondo me è adatto sia a me che a te che sei per metà, praticamente. Avete capito, anime, che Fra è per metà la luce e per metà l'oscuro? Un puntino Però di... lei
No, ti ha detto qualcos'altro adesso, eh. Ho capito il puntino ancora. Però lei viene in pace con me. In senso che lei non è d'accordo su quelle cose lì, anche No, se fanno parte dell'oscuro. Assolutamente no. Capite, anime? Ecco perché lei sta cercando di comunicare in modo tranquillo con voi. Lei si dissocia da tutto questo. Voglio solo comunicare, indagare a quello che facciamo, capire. Esatto. Allora, puoi fare illuminare quello là sull'altare o quello lì o l'RF? Puoi fare un po' di più quello all'altare per cortesia? Farlo arrivare al rosso? Per vedere che lo stai toccando? Ti chiedo per cortesia. Bravissimo, un po' di Bravo. Prendi energia. Vai. Dai che ce la stai facendo. E tu hai poca energia lì. Allora. più. Questo guardando. Tu vedi qualcosa al muro? No, parla con quello e basta. Mm. Gli altri... Perché non toccate anche gli altri strumenti che sono tutti lì per voi? Dai, Non riesco a capire come... prendi energia. Vai. Volete che vi metto un'altra candela? Se è un sì, toccate quello all'altare. Fatelo diventare rosso per cortesia. Se volete un'altra candela. Oppure fate suonare l'RF. Però vado a controllare l'RF. Utilizzare appena come tu per capire, che magari fa fatica perché l'ho messo al minimo. Adesso si è fermato anche quello. Ok. Ma non ci percepiscono tranquilli come qua, non ci percepiscono. Sì, no, quello sì. E loro nei nostri confronti si stanno comportando veramente bene. Guarda, Fra, adesso io sto tenendo in mano, no? Io potrei... a metà circa, Fra, così. Vediamo. Sì, si può aumentare un po', si può fare di sensibilità. Guarda. Adesso vediamo. Se così diviene più facile. Adesso è a 3/4 anche troppo, vero? Sì. Scusate, mi hanno fatto regolare anche per voi diventa più facile. Però, senti l'odore. Dimmi se senti l'odore in questa zona. Senti l'odore. Non è anche per cercare qualcos'altro. Perché io però un pochino piccolo, sì, non è una roba. No, no. No. Era per un attimo stato qui. Queste zone. Guardate che sei avvicinato nel stato nuovo che te lo riguarda. Forse vuole che stiamo qui. No, no, anch'io, forse. Probabilmente loro vogliono che stiamo qui. Forse. Ascolta, così non è sensibile, cioè se ti guarda, vedi che è metà, vedi che io lo lascerei così. No, non portare qua, no, guarda, vedi, non fa nessuna... Però se ci allontani, guarda, se ci allontaniamo, guarda, inizia. Un po', dopo essere eliminato inizierà ancora. E siamo lontani, E se io mi avvicino, guarda, niente. Quindi può restare anche così questo. Sì. Perché... No, è fermo, quindi... Guarda, se lo prendi in mano, sì. Quindi è buona. E inizia anche l'altro. Questo qua è a 3/4, questo adesso. Quindi è super sensibile. Ragazzi, quello lì è a 3/4. Quello là è fermo completamente. Poi che proviamo l'Anarion. A vedere. Proprio perché non... Ragazzi, vi dovete abituare un attimino alla Anarion, quella con l'orecchio, perché adesso la cambiamo, proviamo a mettere l'altra. O volare, o se no quella che uso io di solito. Che è la La BCM. La Bips. Ah, la Bips.
La Bips, vediamo quell'altro, no, no, vediamo. Ascolta, qui come la regoli tu questa? La lasci auto? L'Anarion, la metti auto? Sì, Adesso vediamo, me la... poi in base a come sentiamo, Ok. in base a come si sente. Allora questo lo tieni tu e guardi appena lo regoli, mi fai vedere come lo regoli così perché questo qua non lo so. Vediamo. Finito lei. Ecco, giusto? Facciamo out, qui dobbiamo accendere la seconda o terzo canale. Prova il secondo. Se no io anche la comunque c'è l'auto anche sotto. Mm. Adesso no, guarda. Ma perché fa? Adesso anche l'altro, guarda che roba l'altro. Ma forse perché in linea d'aria no, è impossibile. No, perché sennò lo prendo. C'è qualcuno che ha voglia di comunicare con noi? Vi va di comunicare? Non siamo venuti, non vogliamo farvi niente, siamo venuti in pace, con rispetto. Vogliamo solo Però comunicare prova con di là a voi. alzare un po' l'audio. Cioè, è alto tutto? Sì, perché è un po' bassa. Mi sembra un po' bassetta. Prima qualcuno di voi ha chiesto aiuto, è corretto? Sì, ha detto. Chi è che ha chiesto Com'è? aiuto? L'auto allora? È tutto auto. Io sì, ho lasciato tutto auto per adesso. Adesso è tutto alto. Quindi se possono Chi comunicare è che ha chiesto aiuto? Sono qui. effettivamente ragazzi ci sono presenti, però noi non ci fanno del male, sono accoglienti. Dove sei? Sono qui. Dove sei? Il video. Mi puoi indicare il punto esatto dove sei? Guardate quelli in mezzo come si... Arriva chi? Io ho sentito arriva, arriva con una voce da paura. Avete paura di qualcuno o di qualcosa? Chi arriva? Chi è che sta arrivando? Chi deve arrivare? Ragazzi adesso proviamo con questa app, se no ne chiediamo Aiuto. un'altra. Però sembra che comunicano abbastanza in modo chiaro. Con questa. In basso all'altare ci sono le facce nel muro. Potrebbe essere le macchie però. Ha detto aiuto ma non sappiamo chi potrebbe essere. In quanti siete? Me lo dite? Sì, ha detto ma quanti siete? Sentirete come parla sottovoce. Io sono... Chi sei? Ah. Ma l'hai sentita è appena fuori il coso adesso, perché io o da lì Eh?
No, ero concentrata a capire cosa. No, non ho sentito. Adesso provo ad ascoltare, vediamo. Dopo sentiamo anche dai video. Chi è che mi ha detto io sono? Sono io. E come ti chiami? Noemi mi sembra, hai capito? Ti chiami Noemi? Ma è giovane questa ragazza comunque. Sì. Ti chiami Noemi? Sì, ho detto. Tesoro, quanti anni hai? Sono 2 volte. Non ho capito, me lo puoi ripetere? Addirittura. Non è un bimbo, È un è una ragazzino, una ragazzina. ragazzina piccola. Come mai che sei così piccola? Cosa facevi in questo posto? Noi siamo? Siete di passaggio? Maria Maria e sì. Esther. Io ho capito. E si capisce abbastanza chiaro comunque effettivamente. Sì, no, non è vero. Maria e Esther. Neanche non capite lo scasso. Non capire quello. Ragazzi, Chi mi chiama? Chi mi ha chiamato? non c'è un bello scasso vari. Chi mi ha chiamato? Io ho sentito il mio nome. Qualcuno mi ha Grazie chiamato? Sonia. Urca ragazzi, Grazie. grazie di vero cuore anche. Grazie mille. Questo è un regalo che ci state facendo. Un bel regalo grosso. Allora, si sono fermati di là. Ma perché sei qui piccolina? Possiamo saperlo? Sì, hanno detto Noemi e Esther. Maria, Noemi, Maria ed Esther. Comunque sono 3 donne. Vedi che dice sì sottovoce? C'è qualcuno che sta cercando di comunicare con me, Ho visto. ma non riesco a capire chi sei. Comunque sono diverse, sì. Mm. Ascolta, controllo un attimo la candelina sul coso perché da qua si vede, però senza toccarla, capito? Così la lasciamo lì tranquilla per loro, che per una forma di rispetto molto bella. Anime, scusate se vengo qua in mezzo. Volevo controllare un attimo la candelina là, oppure guardate che avete anche le palline, però. Potete toccarle, si illuminano. È un bel gioco per voi ragazzine, se volete. Vi va? Cosa ha detto? Ah, questo si muove leggermente, ma una roba molto... Ma c'è anche un po' d'aria, Moira. Perché lì c'è una finestra, là c'è una finestra, quindi potrebbe essere... Ma è molto sottile, non è come quella. Chi è che deve arrivare ancora? Avete detto arriva, arriva. Ma chi è che deve arrivare? Uno chi? Iris è quello che ha gargato di tutto. È una persona, è un'anima che ha graffiato il dito al figlio di Moira? No. No, quindi è andato via da qua quello probabilmente. Riuscite a farmi capire chi deve arrivare? Cristina, giusto? È un'entità negativa? È un'entità negativa? Ditemi solo sì o no.
Comunque il secondo canale è il migliore, questo qua. Ma non senti sto profumo adesso? Ti è rimasto anche te sto profumo di fiori, tipo Di qualcosa sì, di... dolce. L'hai interrotta. Come l'hai interrotto? Guarda. A causa di mancanza. Non è che si è bloccato. No, no, non mi fa fare neanche, guarda. Adesso sì no, perché poi lo faccio vedere. No, l'ho guardato prima e andava. No, ma lo rifacciamo. Non mi ha dato nessuna restrizione, comunque non si può. Arriva, Ah, ero anche davanti all'altare, scusa. arriva ancora. Cioè, ti rendi conto? No, ma se era lì. Meno male che mi sono qua a vedere. Ma chi è che sta arrivando? Chi è che arriva? Ce lo fate capire, per favore. Ragazzi, siamo qui, hanno interrotto la live TikTok. Per cosa c'era scritto? Per mancanza di attività. Per mancanza di attività ero all'altare. Ragazzi, mi hanno interrotto la live TikTok dicendomi per mancanza di attività. Ero là all'altare, mi si è vista. Si è vista che io ero là. Cioè, boh, fuori di testa qua. Vabbè, noi riprendiamo con la live. Sì, Chantal, solo che mi hanno interrotto il TikTok la live per mancanza di attività ed ero all'altare, che mi si vedeva anche in campo. Cioè, pensa a te. Vabbè. Anime. Adesso c'è tutto tranquillo, guarda. Ma qui è tutto tranquillo adesso. Quindi siete in pace? Siete in pace, anime? E lei chi? E lei chi? Io voglio parlare per favore con la ragazzina che qualcuno non la fa parlare. La blocca. Lei vuole parlare, qualcuno la blocca. No, dice. Io voglio parlare con lei. Anima di uomo, cioè che sei un uomo praticamente. Hai la voce da uomo. Vogliamo capire se la lasci parlare, gentilmente. Vorremmo comunicare. Si sente la ragazzina che cerca di Ma che cosa parlare. avete? No. Io sto guardando e ho detto, ma... No, ragazzi, è il colmo. Mi hanno detto una cosa di anime che non me la sarei mai aspettata. Parlate piano, comunicate una alla volta, per favore. Senti com'è sottovoce. Io voglio. Questa ragazzina sta cercando di comunicare, vuole comunicare con noi. Lasciatela parlare. Non vi portiamo via nessuno. Non vogliamo assolutamente portare via nessuno né fare nulla. Davanti a noi c'è Vogliamo molto solo chiaro. comunicare. Oddio, Fra. Non sono stata io una delle cose adesso. È vero? Poi è lui. No, vedi, sembra un faccione. Ragazzi, ma anche voi vedete l'altare in piedi, c'è quel disegno brutto in alto lì. Cioè, qui. Lo vedete anche voi? E qui, il faccione lì, eccolo lì. Quello che vediamo noi. Almeno non riesci a intravedere. Anche se lo guardi così non sembra. Però da qui vedi proprio gli occhi, guarda, i due occhi, sopracciglia e poi va sotto. È così. Il naso ce l'ha in
Ok. O dopo. Vedi, anche loro lo vedono. Allora non sono sbagliato, è lì. Ma questo potrebbe essere come il direttore che c'era una volta. Chi c'è all'altare, Anime? C'è un uomo all'altare. C'è il volto di un uomo, giusto? Anime, è un'entità bassa che vediamo là all'altare? Sì o no? Togli. Cosa tolgo? Cosa dobbiamo togliere? Che cosa volete che togliamo dall'altare? Che cosa vi infastidisce? Ha detto? Cosa volete che togliamo? Ascolta, proviamo a attivare anche il terzo canale insieme a provare. Secondo me il terzo. Prova. Secondo me loro hanno più coso anche, col secondo e il terzo. Questi sono il secondo e il terzo. Lasciamo tutto, lo togliamo. Prova, vediamo come comunica. Tolgo l'eco. Provo a toglierlo. L'hai attivato? Ci è già attivato da prima. Prova. Però stoppa il video. Taccalo. Taccalo Andy, ha detto. Taccalo, ho detto. Attaccato. Piano, Anime, diteci cosa volete farci capire. Senti che roba. Cosa c'è all'altare di volto, Anime? Un bambino. Prima quando ho detto che c'era un bambino, ti ricordi? Sì, no, ma adesso ho proprio la voce di un bambino, non di un ragazzino, di un bambino. No, l'ho percepito, infatti prima l'ho detto, ho detto c'è un bambino qua. C'è un bimbo piccolo. È corretto? Ma chi sei tu che fai quel verso qua, Chi sei tu che fai questo verso? Parla chiaro. Non sbibigliare sottovoce, che mi ricordi qualcosa. Ho detto bene, tu che bisbigli. Sei quello che penso io. Sì, ha detto sì anche il bimbo. Ma se devi dire qualcosa, alza la voce, perché non si capisce. Non Bimbo. facciamo nomi. Non facciamo nomi di questo tipo, hai capito? No, qua dentro la mia live, per cortesia. Mi manca appena che arrivi quello, possiamo a posto. Bimbo, parla con me. Non è lui, non si scomoda per così poco. Bimbo, parla con me. Come ti chiami, tesoro? Come ti chiami? No, non è un diavolo, anche perché la fra qua è per metà luce e per metà oscuro. E io dipendo dalla luce. Dipendo dalla parte della luce. Bimbo, parla con me. Come ti chiami? Mi vuoi dire il tuo nome? Se vuoi. Adesso l'altare è tranquillo. Quando entriamo sono tranquilli. Se andiamo fuori sembra come dire che di star dentro. Vero. Perché dobbiamo stare qui? Vedo che vi tranquillizzate quando veniamo vicino qua dentro. Che cosa vi turba? Estera.
Sei qui, Esther? Sei qui? Guarda, guarda le vecchie, comincia ogni Potete farmi comunicare col bimbo piccolo? Bravissimo. Bravo amore, comunica con me. Guarda, no, sulle scale ci sono delle palline. Ti va di giocare con la pallina? Gaetano e Giovanna. Chi sono anche loro qua? Che sono... Bimbo, ok, prova a giocare con una pallina, ti va? No, ha detto. Sì. Prova, Fuori. ce ne sono tre, amore. Gioca con una di queste palline. Guarda cosa ti mettiamo anche, piccolino, se ti va di giocare. Guarda che bella. Guarda. Ti piace questa? È bella? Mamma, questo qua mi dà Ti piace la macchinina? Giocaci, amore. Puoi giocarci se vuoi, piccolino. Puoi spostarla, si muove. Vai, giocaci, piccolino. Te l'ho messa lì apposta, è tua. Gioca con me, ascolta. Facciamo una cosa. Bimbo, facciamo una Sì, cosa. ovviamente sì, Rosalia. Cosa? Eh? Se tu provi a spostare la macchinina o una pallina, io vengo a giocare insieme a te. Ti va? Questo sembra che stia bevendo il brodo, ma io non lo so, ma veramente. Non è per dire mamma. Senti. Se mi fai muovere qualcosina, io vengo a giocare insieme a te. Ti va? Sì, ti ho detto. Provaci, prendi energia dalle candele, dagli strumenti. Prova. Fammi capire che hai voglia di giocare. Prova, ti stai imitando, ti ha detto prova. Guarda che bella verde, ti piace? È verde. Hai È sentito? verde, sì amore, è verde. È verde, amore, sì. Prova a farla muovere. Spostala. Vuoi che ti faccia vedere come si fa? Guarda. Guarda che ti faccio vedere che bella macchinina. Guarda. Vedi? Guarda sola, vedi? La puoi spostare. Guarda che bella. Hai visto, amore? Puoi giocarci? Io continuo a sentire il profumo di intorno. E lì fuori non viene. Il profumo dolce anch'io lo sento. È un profumo dolce. Per caso qui c'è Gaetano o Giovanna? Ci siete? Guarda la candela là, adesso si è fermata. Infatti non balla più. Adesso si ferma. Avete visto la candela là? Quella, non quella sopra, quella lì a terra. Lì. No, l'altra. Quella sull'altare. Ma anche quella è abbastanza Prima ferma andava adesso. e poi si è bloccata. Hai visto anche quella lì sul scalino? Non sta ballando. Blocca la live. Infatti, tu che fai quel bacione? Chi sei? Sei Gaetano per caso?
Sei Gaetano? Finito, ho detto. No, ma puoi giocare con quella macchinina, te l'abbiamo messa apposta, piccolino. Si vede, guarda, cioè, voglio dire, sono lì che potrebbero farlo, vero? Non gli costa niente il tap tap, 183 persone, dai. E invece la Boscaiolo tutto quanto premiere in mezzo a quasi a nome in faccia. Fate un po' di tap tap, raga, se no si blocca ancora la live. Tap tap, fate scorrere il rullo, interagite con la live. Sta contando il bimbo, ha detto uno. Stai contando, piccolino? Sì. Sì, amore. Ma ti piace la macchinina? È bella la macchinina? Eh sì. Vai a giocarci, amore, è per te. Prova a spostarla appena appena. Ma questa che sveglia, guarda, Sì, una roba. odioso. È noioso, hai detto la parola giusta. Facciamo ripartire. Io prima ti ho promesso che se tu facevi muovere la macchinina o una pallina, io venivo a giocare con te. Io di macchinina ne ho un'altra. Se tu mi fai muovere quella verde, io vengo a giocare. Facciamo la gara con le macchinine, vediamo chi vince. Ti va di giocare? Devo fare la power. Siamo a 36% di batteria. Sì, ti ha detto di sì. Provaci. Hai poca energia. Sì, ha poca energia. Prendi energia dagli strumenti, tesoro. Dove sono? O gli strumenti dove si illuminano le lucine o le candeline. Tu che bisbigli, stai dicendo a qualcuno cosa dire? Non sei molto simpatico, tu che bisbigli non sei simpatico. E non sei neanche cortese, lo sai, vero? No, e infatti non lo sei. Siamo entrate col massimo del rispetto, quindi devi portare rispetto anche tu a noi. Se vuoi dire qualcosa, dillo chiaramente. E basta. Preso. Ma cos'è che hai preso, piccolino? Cosa hai preso, amore? Dillo a noi tate. Dici cosa hai preso? Ma secondo me non gli piace quella macchinina a lui. Non ti piace la macchinina? Tu, sta quieto. No. Ha detto qualcosa col no. Prima. Facciamo tutta la strada. Facciamo tutto il giro da lì. Non è pesante.
Si capisce poco. Si capisce poco adesso. Poi che proviamo il terzo canale, anche tutti e tre il primo. Prova Proviamo 3 in 1. Vediamo. sopra. Devi tirare Ecco. Sono 3 canali attivi adesso. Questo è senza eco, mettiamo l'eco o lo lasciamo senza? No, prova senza perché sennò poi Così è senza la da prima. non si capisce bene, sì ragazzi, adesso vediamo di... E se provate con comunicator? No, la comunicator è quella con l'eco. Quella lì usa il secondo o terzo canale. Quando è iniziata? Abbiamo iniziato circa 12:30 più o meno. Circa. Ciao, Ronny. Forse 3 è troppo. Lascerei come prima. Provo a lasciarlo 2 minuti a vedere se... Sei qui? Ma si può sapere che sei tu che bisbigli? Chi è che bisbiglia? Lei, ha detto. capisce poco. Si capisce poco. Puoi dirmi se sei tu che bisbigli? Il primo è la voce da uomo, la toglierei perché quello lì mi fa proprio schifio. Questo qua. Prova a spegnere anche il 2 e lasciare solo il 3. Adesso c'è solo il 3. Prova. Perché il bimbo è sul 3. Bimbo? Pure tu. Non è che sia scarsa vai su un'altra voce questo qua perché ho sospetto. Ho sospetto. Bimbo ci sei? Guarda, quello è sempre in movimento, io in tasca non ho niente. Sì, sì. Cioè, Bimbo, prova a comunicare con me. si dice. Mi dici almeno il tuo nome? Non ho capito, me lo ripeti per favore, più piano. Edo? Ti chiami Edoardo? Sì. Edoardo, quanti anni hai? Sì, infatti qualcosa lo blocca. Quanti anni hai, Edo? Comunque quanto è brutto quel faccione all'altare là, eh. Non so quanto sei brutto da vedere. Edo, ti va di dirmi la tua età? C'ha una faccia di incavolato, proprio mica da ridere quello là all'altare. No, noi non abbiamo paura. Siamo date anche dei passi. Senti che vuol parlare, vuol dire qualcosa. Ma è molto piccolo sto bimbo. Amore, quanti anni hai? Hai visto che ho detto appena ci sta pensando. Non sai contare, piccolino? Ma piccolo, Edo, ascolta, c'è qualcuno che ti suggerisce cosa dire? Che bisbiglia ha detto? Credo,
ti ha detto? C'è qualcuno che ti suggerisce cosa dire? C'è qualcuno che non vuole che parli? È la tua mamma. È la tua mamma o il tuo papà? Io non ti voglio fare niente, non avere paura di me. Quello là all'altare centrale sta illuminando anche quello. Piccolino, stai andando a prendere energia da quell'apparecchio al scalino là? Quello nero che si illumina? Il primo è sempre attivo, sempre. Ok, sì. Va a prendere tuo papà? Così facciamo tutto. Vai Poi con mi calma, dico, perché sennò non prometto che non muoio, dici Chantal. cosa percepisci, Chantal? Guarda, già sei che ha mangiato. Era 26 poco fa. Adesso facciamo, mai mettiamo la pausa. Ce l'ho anch'io su WhatsApp. Vedere quella del paretto, perché non ho mai preso energia da quello del paretto. E due tasche quella del paretto resta, quindi sta prendendo energia anche dal paretto. Ti piace piccolino la luce verde? Ti piace la luce verde? Ti piace la luce verde? Sì o no? Cosa ha detto sì? Ah sì, Hai visto che bella colorata? Ma guarda quante luci colorate che ci sono lì. E poi anche la macchinina, hai visto che è verde? È bella, vero? Però se non me la fai muovere devo portarla via con me, giusto Fra? sì, se non ti piace La ce la portiamo riprendiamo via? noi. Che dici? Ha detto come fa a morire? Sì? Ma allora la devi far muovere se, no, se vuoi tenerla qua. Noi te l'abbiamo portata come regalo. Dici.